Tu lo stesso verrai di Anna Akhmatova. Tu lo stesso verrai. Perché non subito allora? L'aspetto. Ho molta pena. Ho spento la luce e aperto l'uscio a te. Così semplice e prodigiosa. Prendi per questo l'aspetto che tu vuoi. Penetra come un proiettile avvelenato. O furtiva, insinuati come un esperto bandito. O avvelenami col delirio del tifo. O con una storiella da te inventata e nota a tutti fino alla nausea. Che io veda l'azzurra sommità del berretto turchino. E il capo fabbricato pallido di paura. Ora tutto è uguale per me. Turbina lo Eni 6. Brilla la stella polare. E l'estremo terrore offusca il bagliore turchino degli occhi adorati.